Vengo dal passato, da un'antica città d'Africa dove fiorivano i commerci e le genti si mescolavano in armonia. Vengo da un luogo lontano, nello spazio e nel tempo, un luogo ormai dimenticato, di grandi avventure in savana, di grandi investimenti a puttana, di fughe all'italiana, tempi di serpenti nel tetto, di pantere nel letto, di sogni senza un cassetto, quando non esistevano i permessi di lavoro, quando non si trovava una fetta di prosciutto crudo, un pezzo di grana padano, quando non si potevano comprare le cipolline saclà. Vengo da tempi immemori, quando non erano ancora stati inventati i Beach Boys, quando non c'erano ancora i voli charter, quando l'Alitalia volava su Mombasa. Ora è già tanto se vola. Quando o dormivi in hotel di lusso o in una capanna di fango. Oggi molti hotel sembrano capanne di fango di lusso. Vengo dal passato, quando in Kenya non c'era l'estradizione. Ma io sono ancora qui, eh? Quando non c'erano orfani, perché non c'erano orfanotrofi. Quando non c'erano i tuk-tuk. Quando mancava spesso la luce. Oggi invece no. Quando mancava spesso l'acqua. Ah, no, no, finiti quei tempi. Quando mancavano spesso l'acqua e la luce insieme. Ecco, questo è già più difficile oggi, ma ci arriveremo. Vengo dal passato. Quando Malindi era Malindi e Watamu non era un cazzo. Oggi è tutto diverso. Siamo proiettati nel futuro e quel villaggio di pescatori è diventato una realtà da mille e una notte. Suite resort, boutique hotel, wellness spa, lounge bar, art café. Ci fosse un cazzo di posto con un nome normale. No, ognuno ha qualcosa di speciale. Questo è il nuovo turismo. Strutture al passo con i tempi. Servizi al passo con i tempi. Qualità al passo con i tempi. Infrastrutture al passo... Lasciamo perdere. Aspettative al passo con i tempi. Vecchietti a spasso con le badanti, come sempre. A Watamu ci sono i veri mutanti del turismo. E a Malindi? Più che mutanti, sono rimasti tutti in mutande. Vengo a voi per raccontarvi di questo e di qualche altra storia. Degli italiani che cercano ancora la loro Africa, ma che di tutto il resto hanno perso la memoria.